Alle mie spalle potete ammirare i ruderi del castello Castellum di Piedagatella, sorto negli antichi insediamenti di Bucca e Planola. Il castello di Piedagatella fu fondato dalla famiglia latina Petrea o Petreia nel 323 a.C. I ruderi del castello, che un tempo dominava l'abitato di Piedagatella, emergono appunto dalla viva roccia tufacia sulla quale ha barbicato il paese e sono situati sulla quota più alta dell'area urbana. Si trattava di un insediamento fortificato in posizione strategica naturale in parte difeso dalla raccia stessa. Una posizione che permetteva inoltre il controllo diretto della valle del Tappino, nonché del tratto sottostante del tratturo Castellisango-Lucera, che era l'unica via di collegamento che portava alla Capitanata.